10 anni di fidanzamento con Pier Silvio Berlusconi, un figlio nato da pochi mesi, Lorenzo Mattia e nessun matrimonio in vista, non sento il bisogno di una cerimonia per sentirmi più amata, dice Silvia Tofanin, neomamma intervistata da Vanity Fair che le dedica la copertina del numero in edicola, questo figlio corona la nostra unione più di qualsiasi foglio di carta, spiega, forse il matrimonio mi spaventa perché non vorrei mai che la persona che mi sta al fianco ogni giorno fosse lì solo perché deve, ma non lo vuole, vorrei che mi scegliesse sempre come io scelgo lui. Diventata mamma lo scorso 10 giugno, Silvia Tofanin racconta di una gioia indescrivibile, felicissimo anche nonno Silvio Berlusconi, stupendo, caspita, quanti capelli, il suo primo commento. Grazie a tutti.